Salve accademici! Oggi vi parlerò di Marie Curie, non quella che c'è in Fallout 4, anche se hanno preso ispirazione da lei, va bene? Marie Curie è nata nel 1867 ed è morta nel 1934. Il suo volto è apparso sulle monete di due paesi. Le sono stati intitolati un asteroide e un'unità di misura, ma non fu facile per Marie Curie diventare la più celebre scienziata di tutti i tempi. All'inizio la sua storia c'era solo una ragazza polacca con pochi mezzi e una grande amore per per le scienze. Maria Sklodowska o Mania, come lo chiamavano in famiglia. All'epoca la Polonia era sotto l'occupazione russa e le donne erano interdette d'accesso all'Università di Varsavia. Maria e sua sorella maggiore Bronia studiavano all'Università Volante. Era un'organizzazione clandestina di giovani intellettuali dissidenti. Facevano lezioni di notte e in luoghi sempre diversi per sfuggire alla polizia. Maria era insoddisfatta, desiderava frequentare un'università vera e conseguire un titolo riconosciuto, così propose un patto a Bronia, che lei lavorava per pagare gli studi alla sorella in Francia, ma poi quando toccherà a lei andare a iniziare l'università, la sarebbe stata la sorella Mania a pagare i suoi studi. Lavorò sodo per 4 anni come governante, fino al giorno in cui salì su un treno con in tasca un biglietto di quarta classe, non terza, quarta. Porté con sé pochi abiti, i libri, un seggiolino pieghevole, in quarta classe non erano previsti i sedili. Ma poco importava, era a Parigi, alla Sorbonne. Alla Sorbona Marie conobbe il fisico Pierre Curie e diventò sua moglie, da allora fu Marie Curie. Vollero un matrimonio frugale, nessun anello e per la sposa un semplice abito blu da riciclare in laboratorio. L'unico lusso fu il viaggio di nozze, un tour della Francia in bicicletta. Una donna semplice. Vedete, le donne intelligenti sono donne che piacciono le cose semplici. Le donne che vogliono cose festose sono donne stupide. Nel 1897 Marie iniziò le sue ricerche per il dottorato. Il suo primo laboratorio fu un ripostiglio. L'anno prima il fisico Becquerel aveva scoperto che l'uranio emetteva raggi capaci di impressionare su una lastra fotografica. Marie testò vari minerali per verificare se altri minerali avessero la stessa proprietà. Si concentrò particolarmente su un minerale raro, la Pechbleda, che presentava un'elevata radioattività e avanzò l'ipotesi che tale proprietà fosse dovuta alla struttura interna dell'atomo. Era un'intuizione di portata epocale perché suggeriva per la prima volta che gli atomi potessero essere a loro volta composti di particelle più piccole. Scusate, ma ogni tanto mi incaglio. Pierre rimase talmente affascinato dalle ricerche di Marie da abbandonare i suoi studi e collaborare con lei. Visto? Che a volte vi aiutiamo? I coniugi Curie giunsero alla conclusione che le radiazioni provenivano da un elemento del tutto sconosciuto contenuto nella Pechbleda. Poco dopo rilevarono la presenza di un altro elemento sconosciuto, il radio. Lo chiamerà poi polonio. Scoprirono anche che il radio emetteva un gas con virtù terapeutiche che poteva essere utilizzato nella cura contro il cancro. Nel 1930 arrivò la candidatura al Nobel per Pierre soltanto.
All'epoca attribuire un premio tanto prestigioso a una donna era semplicemente inconcepibile. Anche per il premio Nobel c'era il maschilismo. Ma i Curie la spuntarono. Con il Nobel arrivò per Pierre anche la nomina a professore della Sorbona. Sembrava l'inizio di un periodo di prosperità, ma di lì a poco un tragico incidente mise la fine alla sua vita. Ma per Marie fu un colpo durissimo, ma era una donna forte e orgogliosa. Inoltre bisognava portare avanti il lavoro iniziato insieme a Pierre. Subito dopo arrivò l'offerta della Sorbona. Mai prima d'allora una donna aveva insegnato nella più rinomata università d'Europa. Nel 1911 Marie elaborò un procedimento per isolare il radio e il polonio allo stato puro. I due nuovi elementi potevano entrare di diritto nella tavola periodica. Con questa scoperta le valse un secondo Nobel per la chimica. In tutta la storia dei Nobel soltanto Marie e un altro scienziato hanno vinto il premio due volte in due campi differenti. Durante la prima guerra mondiale Marie ideò le Petite Curie, automobili attrezzate con apparecchiature raggi X, imparò a guidare assieme alla figlia Irene e si recò al fronte per assistere i soldati feriti con le sue unità mobili. Negli ultimi anni nella sua vita si dedicò interamente all'Institut du Radium, un ente specializzato nella ricerca sul cancro. Era il suo omaggio alla memoria di Pierre. Nell'istituto Marie favorì sempre la presenza di ricercatori stranieri e donne, e furono soprattutto le donne ad aiutarla quando ebbe bisogno di sovvenzioni per le sue attività. Alla scienza Marie sacrificò la sua stessa vita, morì nel 1934 per un'anemia perniciosa, probabilmente causata dalla prolungata esposizione alle radiazioni. Ancora oggi i suoi scritti sono custoditi in ambienti protetti perché contaminati. Nel 1995 i corpi di Marie e Pierre furono traslati e sepolti al Pantheon, il museo che custodisce le spoglie degli uomini illustri di Francia, e di una donna, Marie Skłodowska-Magna, per i suoi cari Madame Curie, per tutto il mondo. Marie e Pierre non vollero brevettare nessuna delle loro scoperte affinché tutti gli scienziati potessero utilizzarli gratuitamente. Come è scritto qui, la scienza deve essere libera, con l'unico fine del progresso e del benessere dell'umanità. Allora capirà certe persone. La prossima recensione sarà su Alexandra Golodya. Ci si vede, branco de 16!